Che cos'è l'amore, chi viva al vento, che sferza il suo lamento sulla ghiaia del viale del tramonto All'amaca gelata, che ha perso il suo gazebo, un guaira alla stagione andata all'ombra del lampione San Susi Che cos'è l'amore, chi viva alla porta, alla guardarobbiera nera e al suo romanzo rosa Che sfoglia senza posa, al saluto riverente, del peruviano dondolante, che chi nel capo all'ustro della settima polare Hai permette signorina, sono il re della cantina Avete visto il gesto atletico nella rovesciata? PEM nell'angolino Eh sì, l'hai lasciato lì È chiaro, quando ho parlato rigore, una responsabilità, eppure PEM un colpo di reni Meraviglioso, meraviglioso Sì, meraviglioso, bello, bello Ma tanto come abbiamo fatto a perdere 10 a 3? E quando si ostina a schierare la squadra al zone Guarda che il Marocco è forte fisicamente Quelli sono, quando metti la difesa alta, quelli ti infilano in controchie Svolteggio tutto crocco sotto i lumi dell'arco di San Rocco Ma si appoggio pure e volentieri Fino all'aria, valida di prima che ci asciugge e ci cresce Che tosse la monta Non c'è su nulla scarta No, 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 raga, no, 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 no Vai, vai Vai, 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 vai Ma no, ma no, ma dai Uno, due, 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 due Due, uno, via Avete visto che Giast Atletico l'ha rovesciata? PEM nell'angolino Eh sì, l'hai lasciati lì, veramente No, aspetta, vabbè, c'è già Quando vuoi Avete visto che Giast Atletico l'ha rovesciata? PEM nell'angolino Eh sì, l'hai lasciati lì, veramente E Marina poi Chiara Vabbè, vabbè Via Avete visto che Giast Atletico l'ha rovesciata? PEM nell'angolino Eh sì, l'hai lasciati lì, veramente E Marina E chiara poi quando ha parato No, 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 rifai da capo, vai Mi chiesto un quattro battute In caso siete mongoloidi, passate tutta la vacanza, rompre i coglioni che è film E poi una battuta non ha saputo Sto riprendendo io, vabbè Vai Avete visto il Giast Atletico l'ha rovesciata? PEM nell'angolino Eh sì, l'hai lasciati lì, veramente E' chiaro poi quando ho parato a rigore Con quella responsabilità Britta Vai, vabbè che lascio la cozzina Questa è la miseria, amici Dufo Con dignità darei U U Biologica Beh Grazie a tutti.